amante, amato. Sono giunta in laguna senza avere la forza di vedere l'acqua e in essa il mio confuso riflesso. Ho camminato, persa tra i vicoli, cercando negli orizzonti gradienti emozionali di Turner. Ma la malinconia del tuo perso amore e l'amore del tuo non amarmi mi ha portato a navigare in una città avulsa dall'acqua. Ho capito, analizzando l'ambivalenza dei miei sentimenti per te, il fuoco imperdonabile dei miei errori. Quanto fiato buttato per darci i nostri nuovi nomi, per chiamarci meglio. Per chiamarci ancora, per trovarci, sempre. Ma non eri che uno straniero che veniva da lontano e ogni volta, alle prime luci dell'alba, te ne andavi. Quanti morsi nascosti in quei baci. Il timore del nostro gioco, della nostra intimità, dove ti ho permesso di fare di me la tua tela sulla quale dipingere e gettare ogni tua nuda emozione. Poiché l'amarti pensavo fosse darti ogni parte di me. La mente, il respiro, ogni mio sospiro, ogni mia lacrima, nella laguna della mia giovane solitudine. Notte, non eri tu, ma era qualcosa dentro di me. Quante volte l'abbiamo attesa parlando sottovoce per non farci sentire, di penombra in penombra. Per non farci vedere, per scivolarci dentro, leggeri e segreti, nell'impossibilità di stare silenti di fronte al mare del mondo. Lo svegliarsi, correre e partire, viaggiando fino all'infinito di noi stessi, cercando in ogni parte del mondo, in ogni volto e vento, comprensione, il valore, il voler andare avanti, dove la paura di addormentarsi e la paura di non poter più lottare contro gli altri. Ma in verità, contro noi stessi.
Oggi matura, ricomincio a respirare cultura, a ricercare arte, a scindere amore da Eros, nell'eterna ricerca di un precario equilibrio. Volevo che tutti vedessero, capissero, accettassero le nostre ferite. Le tue, che sentivo mie, perché era più semplice. Del nostro mondo rimangono i contorni, come della storia rimane la memoria. L'arte è stata il rifugio, la caverna che mi ha permesso di sopravvivere, respirare e raccontare ogni graffio dell'anima scandito da ogni tua assenza. Ho preso coraggio per dipingere ogni mio sbaglio e ho visto un'inaspettata, limpida verità. Chiedo scusa per non aver saputo aspettare, per non aver scelto te, per non aver rispettato quel noi che avrebbe dato un senso al senso. Non essermi rispettata ha reso difficile, se non impossibile, amarmi. E di questo ti libero, amore mio. Cercherò di fare un lungo, ultimo sospiro prima di dirti addio. Ma non ti prometto che al suo interno non ci sia anche parte di te. Poiché ho capito che ovunque io sia, qualsiasi cosa io faccia, tu sei per me. Respiro. Inesorabilmente tua.